Sveglia, sveglia dormigliona Che ci fai qui? Vattene! Sai che mi stavi sognando? Questo spiegherebbe la bava Oh mio Dio Le sei di mattina, sono serio, non hai davvero niente di meglio da fare, le sei di mattina Va bene, non venire a recuperare Stefan con me Ciao Aspetta, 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 cosa? Di che stai parlando? Lui dov'è? Nella città ventosa È a Chicago Come lo sai? L'ho sognato, era nudo, ti sarebbe piaciuto Fa le valigie Sta bene Diciamo che non è lì per incontrare Oprah Oh, portale con te